Ciao a tutti, 8 novembre 2014, vero Matteo? Sì, esatto. Ok. Allora, oggi faremo qualcosa di strano, faremo il Riding Impossible Riding Ticino. Quindi niente, mi presento, io sono Emerald Workshop, il logo lo trovate qua sotto e E Workshop Taniwa, anche qui sotto. va bene, ci vediamo dopo. Ciao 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 ciao. Siamo qua al Lido di Tenero, stiamo preparando la ripresa e vediamo. Allora, abbiamo fatto la prima location, la prima è andata. Siamo al Lido di Tenero e bello, bagno pubblico mi dicono, perché questo è il posto, la mia macchina, è l'home spot di Mattia, quindi siamo all'aeroporto di Magadino, mi fa un po' schifo perché penso che c'è un po' di cacca nell'acqua, però the show must go on. Dondolo un po' la camera, ok, abbiamo finito e spero che vi siate divertiti da parte mia e di Workshop Taniwa. io invece sono Chico Smeraldi e basta, no, dell'Emerald Workshop, e ci vediamo in shop, vi aspettiamo con tante succolenti novità dell'inverno e ciao a tutti, vi voglio